13. Costretto pure a farmi male per fare fuori il nemico. Pugnalo alle spalle, dando alle spalle all'infame che mi ha tradito. Mentre andiamo giù all'inferno lui mi osserva sbalordito. Mostro un ghigno e capisce quanto cazzo io sia impazzito. Rido ma in fondo uno sfogo, solo un tic nervoso. Sono lo stesso di prima, solo un po' più morboso. E se ti sto strappando gli arti chiediti perché lo faccio. Ti avevo dato una mano e mi avevi rubato il braccio. Cazzo, ancora c'è chi si fa i cazzi miei, nonostante io non parli più con loro e più con lei. Non parlo neanche con te, in fondo non lo so chi sei. Magari ti dico suga e poi pensi che son gay. Non è ok, in sto mondo vige l'Arachiri. Spari tua moglie, ammazzi tua figlia e per concludere ti uccidi. È il pensiero maggiore in mezzo alla disperazione. La tua vita in cambio di un briciolo di soddisfazione. Potrebbe essere risaputo, ma io da cocciuto mi continuo ad aggirare in questo mondo sconosciuto. Fottuto dal silenzio della notte che conserva la paura più contorta che la mente mi riserva. Sono a pochi passi dalla fine che vi vede persi, dispersi, sommersi dalla merda e da voi stessi. Il mio peccato è non avere la distanza, poca lontananza, come due lati opposti di una stanza. Porto i miei omaggi, il mio dolore è come quello di altri. Non porto i guanti ma rido del dolore degli altri e tiro avanti, avanti. Ho una parola per tutti quanti e godo come un malato terminale nel giorno finale, pronto ad andare con l'obiettivo di portare al di sotto dell'altare di coloro con cui ho avuto a che fare. È il massacro generale.